subito giù, Niccoli prende il pallone, scarica sul compagno Melle, sul secondo palo, anzi a rimorchio, Niccoli la sblocca subito dopo veramente forse 20 secondi, ma la palla poi mette subito dentro con Megna che ha chiuso il primo palo. È stato un cambio portieri, bella giocata ancora una volta per calciare, tutto facilissimo per Martorana sul secondo palo ancora e arriva puntualissimo da quella parte Niccoli, 3-0. Apertura da quella parte per Butera, deviazione, poi quasi che tocca la traversa questo Toscano, forse col braccio Meli, si continua, Meli e poi la parata di volo, Meli ancora, il taglio di Alessi, viene servito in questo momento Alessi, calcio! E dove l'ha messa capitano? Questo è un gol bellissimo, Butera si tocca il viso, si continua, Niccoli! E fa 5-0, che protesta perché Butera è rimasto giù. Chinnici salta il primo, non il secondo, poi Megna, palla in verticale, un po' spinto, palla che rimane lì ed è 6-0. Alla centrale per Meli, addosso ad Alessi, molto bravo ad uscire col petto, senza paura. La Fiura cerca la conclusione e fa un gol straordinario, Capitan Vito La Fiura del gioco. Scalzo alla Toscano, questa volta funziona perfettamente e il gol 7-1. Meli alza la palla, bella idea per Di Chiara che per poco non trova il suo primo gol in Cirona. Niccoli a battere, c'è il taglio ottimo, non se lo segue Di Chiara, poi tocco morbidissimo da parte di Scalzo, gol meraviglioso, ma che palla di Niccoli. Poi l'inserimento Di Chiara per Meli ed è il secondo gol in C1 per questo ragazzo ed è assist invece per Di Chiara. Taglio, Di Chiara la tocca, una sportellata con Agnello, la tiene in campo in mezzo a uno, in mezzo a due, Di Chiara deve attaccare la porta, Di Chiara cerca la porta, Alessi, taglio di Niccoli, prende controtempo un po' Meli, rientra Niccoli, che gol ha fatto, 9-2. Niccoli, anticipo di Meli, riesce a passare Di Chiara ancora, Meli, salta l'uomo, Meli, e doppietta per Ruggero Meli. Prima palla ancora di Di Chiara. Un po' tre oggi gli osservati speciali, appunto Megna, Meli e Di Chiara. Intanto va bene così, finisce la partita, vince la Vigo San Cataldo con il titolo di 9-3.